Ehi, ciao, boss e track. Che cosa fai? Ehi, niente, volevo salire, eh. Qui riuscivo a provare a salire. Ma sei sicuro? È troppo ribido. No, no, io ce la faccio. Ci voglio provare. C'ho tre shots. Va bene, dai, proviamoci allora, dai. Sei pronto? Sì, sì, sono pronto. Allora, tre, due, uno, vai. No, non ce l'hai fatta. E come mai? Eh, non lo so, è troppo libero, però ci voglio riprovare. Perché io sono super, super raro. Ah, va bene, dai, riproviamoci. Allora, tre, due, uno, vai. Per poco, non ce l'hai fatta per poco. Per poco non ce l'hai fatta. Eh, lo so, ma io ce l'ho provare l'ultima volta. Se no ce la faccio, niente. Bisogna anche sapere perdere la vita. Siamo pronti? Sì, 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 sì. Sono pronto? Allora, tre, due, uno, vai. No, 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 non voglio, no, non voglio riprovare. Non ce l'hai fatta. No, non ce l'hai fatta. Mi dispiace, mi dispiace. Cambiamo un po' di pendenza. Sì, sì, facciamo un po' meno ripri, però. Ah, va bene, dai. Però devi fermare. Sì sì, ecco qua, mi sono fermato E che cosa ci possiamo mettere? Vediamo cosa ci abbiamo qua Ecco, un vaso, un vaso Rialziamo con un vaso E forse ce la faremo, dai Sei pronto? Sì sì Aspettate un attimo Ecco Buster Track Ora è meno rivida, abbiamo nessun rialzo Forse ce la faremo, dai, siamo pronti? Sì sì, sono pronto, dai 3, 2, 1, vai Oh no, non ce l'abbiamo fatta Oh no, è caduto No, ci voglio riprovare Ben poco, oggi sono riuscito Va bene, siamo pronti Siamo pronti No, e che fai? Partita solo Eh sì, perché sono tricomandato Oh, va bene, va bene, dai Riproviamoci per l'ultima volta Dai 3, 2, 1 Ai No Non ce l'ho fatta ancora Non ce l'ho fatta ancora No Come devo fare? Come devo fare? Volemo rialzare un altro po' Sì, me lo prendiamo Sì Ecco ci passa Dax, è pronto? Ora è meno rivida Ma non ce la possiamo fare Siamo pronti? Allora 3, 2, 1 Vai Non ce l'hai fatta neanche questa volta Ma come dobbiamo fare? Riprovaci Dai 3, 2, 1 Vai Sì Ce l'hai fatta Ce l'hai fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ora facciamo il contrario Facciamo il contrario Siamo pronti Vediamo il lancio 3, 2, 1 Vole Vai Grande Ce l'ho fatta Saluto a tutti Ciao Ciao a tutti Io ho vito Ciao